Matteo Pessina Denaro è pazzito Di atta la vede in mezzo per Matteo Pessina Denaro Matteo Pessina Denaro e c'è il primo gol con la tavanda di testa con la paglia della tavanda Matteo Pessina Denaro 1-0 contro la spezia Un'azione bellissima Di atta la vede di prima, di seconda Matteo Pessina Denaro La mette così, salva clip Una cosa bellissima quella che abbiamo visto sotto i nostri occhi Matteo Pessina Il Benjamino, come nazionale, il Benjamino Il Benjamino del mister Il Benjamino del mister Il Benjamino Per Matteo Pessina di un'aria Matteo Matteo E' pazzo Doppietta Non vuole fare durare almeno un secondo le clip Un'altra clip per Doppietta